Anziana donna di Gacchia Anche quelli Ma è grazie alle mie Venerizioni Che sono tutti morti Nel villaggio Sto cavolo Vedo ci sono i menti rimasti Stiamo andando fete due Riprendiamo esattamente Dove avevamo la stessa volta scorsa Intanto ragazzi Chi si vuole iscrivere lo può fare Lo può fare, non fa niente di male E mi fa anche piacere Quindi ragazzi iscrivetevi Anche due o tre volte, quattro volte Va benissimo Quindi ragazzi andiamo avanti Scaliamo Ah di io la vecchia di no Mamma la vecchia di no Fa l'intruglio Con le immondizie E poi me li devo vedere tutti Scalando l'innevato Montefredi Sti imbatti in una cavanna La capanna dal cui cammino Si espande Perché leggevo cammino Si espande del fumo Si espande del fumo acro Una fragile vecchetta Impegnata a spazzar via la neve Dal sentiero a farci entrare No Sei brutta Sei vecchia Fai schifo Non entro Fate l'intruglio Fate l'intruglio Fate avere delle meditazioni Se volete entrare E le grazie della serieta testa Stavo preparando una pezzola Proprio a voi Se ti voglio entrare Se lo azzecate Stavolta potete portare Delle E dice Rimestrano nel calderone Corbio ci si inchina Mi dicono Mi dicono che me Mi dicono che sei meglio nota Per i tuoi veleni Ecco L'anziana donna Ridacchia Anche quelli Ma grazie alle mie Venerizioni Che sono tutti morti Nel villaggio Eh Sto cavolo Dice Ah ok Quindi Non ho letto Questo La morte Occhio lesto Reduce la velocità Di un gioco Della ruota Ok la cosa più inutile Beve un sorso di quella profumata pozione Senti una calda sensazione di benessere Scorre nel tuo corpo Dopo 5 minuti sei morto Sembra che la mia ricetta sia in successo C'è la ricetta che la fettutica penserà Oh Una benizzone Ringrazio la vecchia e continua Stavolta non mi ha avvelenato Stavolta mi ha avvelenato Andiamo Di qua Di là Di qua Di là Di qua Bufera Basta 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 Non voglio leggere Basta Questa La prendo subito Seguila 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 Questo Eh Ho seguito stavolta Se no non la beccherei mai Ok Accendo il folano Il folano Non lo voglio accendere Perché mi sento Tanti Patica anche il folano In questo momento La soglia ruggina La soglia ruggina Mentre la cala Alla notte Fai ritorno A rasoio Arruginito Dato che Ti ha buttato Una volta Ci ritorni No Preventare Ti accogli Cornealmente Cosa posso Cosa posso fare Per offrire Alla persona Che ha salvato La soglia Arruginito Se hai ferite Sono un guaritore Abbastanza bravo Come la vecchia Del veleno Se hai fame Abbiamo del cibo Infine se hai Delle provviste Tue Allora puoi Riposare qui Con condizioni Relativamente Confortevoli Se Levi Praticamente Gli scarafaggi Che ti mordono Nella notte Gli cimici Che ti Vodono Dall'interno I topi Che ti mancano I calcagni Diciamo che Potresti anche Volendo E anche Le feci di cavallo Che si sente L'odore Praticamente Dalla stalla Si sente un po' Odore Di feci di cavallo Abbastanza Perché Poi è anche Morto un cavallo E l'abbiamo Lasciato in putefazione Perché non abbiamo Posto per sempre Dirlo Quindi Diciamo che La situazione È un attimino Un po' così Però Insomma Se non guardi Non c'è acqua Non c'è luce Perché Non abbiamo Nemmeno più Le candele Sette latte Insomma Diciamo che È abbastanza Confortevo Quindi Guarisci Ordina un po' di cibo Riposa Discuti Delle ultime notizie Io direi Cibo 19 Non è pochissimo Guarisci Guarisci Pesco Pesco Una carta Anche sempre Queste carte Pissa Affinco così Non l'ho mai visto A queste cose Delle carte In rotazione Questo E come lo fermo Ah Così Vabbè Tutto sto casino Per 10 di vita Vabbè Quindi Ne posso andare Perché Perchè Perde 10 euro Ah minchia Mi ha fatto pagare Pensavo fosse Scusa Ma ti ho salvato Il locale C'era casino Te l'ho salvato E poi mi fai anche Pagare 10 euro Per 10 punti Di mamma Che la Buffera Ancora Che tutta la buffera Dai eh Su Dai che tu ho seguito Questo No Sbagliato Dai ora Qui troviamo Il 10 Sì va bene Dai su Ora mi tocca Di accampare Accendo il follow Andiamo via E mi posso accampare Accampiamoci Allora Cuciniamo cibo Perchè qui Siamo già Messi male Vai Perfetto Leva le tende Andiamo Le preghere del tempo Il tempio Della levina provvedenza Fornisce benedizioni Cantino semplice Non c'ho i soldi Perchè tutti valono I soldi Mia Non ne ho Quell'altro Quell'altro maledetto Dice Oh benvenuto Mi hai salvato Il locale Ma poi mi ha fregato 10 minuti Non ce l'ho i soldi Dove le prendo Le benedizioni Se non ho i soldi E poi anche Il discorso Perchè Devo spendere i soldi Per le benedizioni Ancora Ancora Ma questi non mollano mai Vabbè Sono i Quanti sono Quattro Io l'armatura Ce l'ho adesso A proposito Oh no No Per niente E c'ho la spada Originita anche Non ho assolutamente Niente Oh no L'ho evitato Non mi fate arrabbiare Ragazzi Non mi fate arrabbiare Ezza Oh Come r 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 vai che l'ho struttato ma il shift e difficile dove l qua in lontano l non mi ricorda qui i tasti aio vai vai edda ma ti sta menando dove vai c'è una roba facile resa drammatica della mia incompetenza shift l ma come se sulla testa era shift l non non è comodo devo cambiare i tasti o io direi una bella spada si equipaggio però aspettate un po un attimino inventario io sono anche questo però ha equipaggiato richiede 12 di fama ma no richiede 12 di fama ma porca miseria quante ho 10 ragazzi sta fama qui mi rovina te orti dadi ancora da andiamo di dadi 9 rilanciamo questi due 13 ok disposi sul lato e la valanga passa ostragiro voglio recuperare l'arma vabbè l'arma brutta questa è l'arma ghiacciata e quello scemore bene scaliamo è ancora vecchia vabbè ragazzi comunque direi di terminare qui spero comunque vi siate divertiti state un po un gameplay incasinato perché insomma quasi un po di cose già riviste un po di cose ce l'ho aggiunte io no sense quindi ci facciamo un bel casino comunque ragazzi spero che vi siate divertiti lasciate like commentate se avete anche qualche consiglio oppure se vi piace anche quello che sta portando insomma commentate iscrivetevi lasciate like che vi fa anche piacere parlare con voi e ragazzi vi ringrazio per la domenica ci vediamo alla prossima ciuballi